in arrivo anche il tu col Volkswagen T4 adesso. Porca miseria, mi sono appena alzato. Devo ancora regolarlo sto stabilizzatore, non sta stabilizzato, fa tipo le ondine, mentre quando cammini dovrebbe stare liscio liscio. Adesso lo provo ancora un po', se non riesco a tararlo faccio anche il reso. Ah, che bene, ieri ho fumato relativamente poco, diciamo, e mi sono preso degli integratori di ferro, quindi mi sembra già che sto molto meglio. Beh, questa mattina appena alzato dopo colazione la zicca me la sono fumata, però prima di fumare quella zicca stavo veramente da Dio. Adesso sto bene, però prima della zicca stavo proprio da Dio. Il buongiorno Italia, che mi ero dimenticato di dirlo. Dove abito oggi? Sempre qua, no? Vedi, c'è un altro camper lì. È un bel camperino, vabbè, grandino, un roller team. Col fufi in parte che ci ha giocato il CP prima, no? E dopo qua io ho paura che ci sia qualcuno che si sta sposando, mi dispiace. Ecco, eh sì, però sei chiuso. Eccone qua, allora siamo al Lio Piccolo, è arrivato anche Andrea, quello del Volkswagen T4, no? Te ricordi? E guarda cosa che si è portato. Ah, ragazza, ecco, non mi sento sottodotato mi confronto adesso, porca miseria. No, non ho perso la scena. C'è quel falco lì che ha appena cazzato un uccello. Però fa vedere. No, questo è il mio massimo zoom. Vedi che bello che andare a caccia con gli amici qua. Solo che io ho il cioppo sfigato che non ho zoom, porca troia. Throw on your boardies and grab your board. Shortboard, longboard, fishboard, fuck. The waves are cranking, it's time to charge. Let the gnarly waves run their course. Stupendo, bellissimo, questa è un'altra stradina di Lio Piccolo che non avevo mai fatto, stranamente non l'avevo mai vista, però se ti guardi, guarda, siamo in mezzo alla laguna, alle montagne, bellissimo, bellissimo da fare in bici. Mi sa che non ho neanche il telefonino, però conosco molto bene la zona e quindi con le mappe viste satellite ti aggiorno la mappa di Lio Piccolo. Poi un giorno quando ci sarà il sito online potrai anche vedertela. Ecco, niente, è finita la corsa, c'erano i fenicotteri da riprendere, porco cane. E buongiorno Italia, oh bellissima la Camarga, ma guarda qua, guarda dove siamo, guarda. Stupendo cazzo. Bello, cioè siamo avanti per chilometri proprio. Bello, intanto ci fermiamo in bici. Guarda, Andrea si mette là, lo vedi, no? Che si mette lì con le sue robe fotografiche a fare la caccia fotografica. Mamma mia che brutto che sono senza barba. Cambia. Arete a laguna piuttosto. Oh là. Ne abbiamo dopo per tornare a casa, eh? Perché miseriazza. Che altro. Diciamo che in questa zona trovi tantissime persone che passano per fare la caccia fotografica, no? Quindi diciamo sì, è rinomato come posto appunto per la caccia fotografica e per i giretti in bicicletta e per le lunghissime passeggiate, veramente ne hai qua da camminare che metà fa basta.
Che peccato, qua è chiuso, proprietà privata, perché vedi, là in fondo c'erano le pecore, noi volevamo andare dalle pecore. Porcazza miseria, allora boh, vediamo cosa c'è avanti di qua. Vedi, Andrea era già preoccupato, no, per ritornare indietro. Ma guarda qua dove siamo sbucati, cioè questo è il punto di partenza, siamo dietro alla piazzetta dove dopo di là ci sono i camper, no? Pensa a te, buono cazzo, ma guarda te. Niente, dei signori ci hanno gentilmente fatto entrare dietro casa loro, però i fenicotteri sono proprio in fondo, quindi niente, colpa nostra che siamo barboni, non sa la barca. Ciao ragazzo, il posto è sempre bellissimo, no? Però accidenti, tante di quelle macchine che è una cosa spaventosa, veramente, cioè ti devi fermare ogni 10 secondi. E il CP nel giro in bici l'ho lasciata dentro perché Poretta è anche vecchiotta, non ce la fa, tanto lì era al fresco, con le sue finestrelle aperte, è stata tranquilla, dai.